partiti e in vantaggio a Golden Ticket davanti a Captain Lewis, Il Birbante, Bayadrin, Briocan ed Amarantus all'inizio della curva prosegue in vantaggio Golden Ticket davanti a Captain Lewis, Il Birbante, Bayadrin, Briocan ed Amarantus poco prima dell'ingresso in dirittura è sempre in vantaggio Golden Ticket davanti a Captain Lewis, Bayadrin e Amarantus i cavalli entrano in dirittura con Golden Ticket in vantaggio lungo la corda davanti a Captain Lewis, Bayadrin, Amarantus, Il Birbante e allo steccato opposto Briocan è sempre in vantaggio Golden Ticket davanti a Captain Lewis, Bayadrin, Amarantus e Il Birbante conduce Golden Ticket attaccato all'esterno da Captain Lewis e Bayadrin passa a Bayadrin davanti a Captain Lewis e Il Birbante si stacca a Bayadrin davanti a Captain Lewis Il Birbante ed Amarantus e il Birbante si stacca a Bayadrin Verg óralezza e il Birbante il Bosco e il Birbante si stacca a Bayadrin e l'Università d'invantà a a a a Grazie a tutti